No, amore, lascia da me questa, non ti preoccupare, davvero. No, non c'è niente, grazie. Allora, ti sono benvenuti queste regole che vi ho fatto. Amore, bellissimi, però ce l'ho stato dolcissimo. Per te questo è tanto, lo sapete. No, vabbè, l'abbiamo riempito con questo bagagliaio. Adoro. Grazie. C'è il pullman, corri! Ma sei cretino, prendi quella borsa. Allora, non mi hai pagato le... Lo so, vincu, non porti le borsa. Vediamo, vediamo, vediamo. Vediamo, vediamo, vediamo.